Eros Ramazzotti nelle scorse ore ha voluto dedicare delle parole di addio e di ringraziamento a Tina Turner, morta a 83 anni nella sua casa in Svizzera. Il cantante romano che con Tina Turner aveva duettato nella hit del 1997, Can't Stop Thinking of You, ha postato sulla sua pagina Instagram un video nel quale si vede la star del rock'n'roll raccontare di aver notato la voce di Eros Ramazzotti, tanto da chiedergli di collaborare insieme. Sono una fan di Eros e sono curiosa della sua storia, del suo background, ho contattato la sua casa discografica e mi hanno raccontato qualcosa di lui. E poi ho detto al suo manager vorrei fare un duetto con lui. Eros Ramazzotti ha ricordato così la cantante americana. Sono profondamente scosso dalla notizia della scomparsa di una delle più grandi artiste di tutti i tempi, una grande donna, un'icona mondiale. Tina è stata per tutti noi un simbolo sotto ogni forma artistica e umana. Perdiamo il meglio, una persona straordinaria. Ciao Tina, ti sarò sempre riconoscente. Eros. Grazie.